Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Docetaxel Accord Accordialt Care Italia SRL. Ultimo aggiornamento 23 febbraio 2022. Cos'ha Docetaxel Accord? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Docetaxel Accord durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'ha Docetaxel Accord? Docetaxel Accord è un farmaco a base del principio attivo docetaxel, appartenente alla categoria degli antineoplastici e nello specifico taxani. È commercializzato in Italia dall'azienda Accordialt Care Italia SRL. Docetaxel Accord può essere prescritto con ricetta OSP, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, utilizzabili esclusivamente in ambiente ospedaliero o in struttura ad esso assimilabile. Confezioni. Docetaxel Accord 20 mg/1 ml concentrato per soluzione per INF. EV1 flaconcino 1 ml. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Accordialt Care SLU. Concessionario: Accordialt Care Italia SRL. Ricetta: OSP, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, utilizzabili esclusivamente in ambiente ospedaliero o in struttura ad esso assimilabile. Classe H. Principio attivo: Docetaxel. Gruppo terapeutico: antineoplastici. Forma farmaceutica: soluzione, uso interno. Indicazioni: cancro della mammella. Docetaxel Accord in associazione con doxorubicina e ciclofosfamide è indicato per il trattamento adiuvante di pazienti con cancro della mammella operabile linfonodo positivo, cancro della mammella operabile linfonodo negativo. Nei pazienti con cancro della mammella operabile linfonodo negativo, il trattamento adiuvante deve essere limitato ai pazienti candidati alla chemioterapia secondo i criteri internazionali per il trattamento primario del cancro della mammella nelle fasi iniziali. Vedere paragrafo 5.1. Docetaxel Accord in associazione con doxorubicina è indicato per il trattamento di pazienti con cancro della mammella localmente avanzato o metastatico che non hanno ricevuto una precedente terapia citotossica per questa patologia. Docetaxel Accord in monoterapia è indicato per il trattamento di pazienti con cancro della mammella localmente avanzato o metastatico, dopo fallimento di una terapia citotossica. La precedente chemioterapia deve aver compreso un'antraciclina o un agente alchilante. Docetaxel Accord in associazione con trastuzumab è indicato per il trattamento di pazienti con cancro della mammella metastatico, con iperespressione di HER2 e che non hanno ricevuto in precedenza una terapia chemioterapica per malattia metastatica. Docetaxel Accord in associazione con capecitabina è indicato per il trattamento di pazienti con cancro della mammella localmente avanzato o metastatico dopo fallimento di una chemioterapia citotossica. La precedente chemioterapia deve aver compreso un'antraciclina. Cancro del polmone non a piccole cellule. Docetaxel Accord è indicato per il trattamento di pazienti cancro del polmone non a piccole cellule localmente avanzato o metastatico, dopo fallimento di un precedente trattamento chemioterapico. Docetaxel Accord in associazione con cisplatino è indicato per il trattamento di pazienti con cancro del polmone non a piccole cellule non operabile, localmente avanzato o metastatico che non hanno ricevuto precedenti chemioterapie per questa condizione. Cancro della prostata. Docetaxel Accord in associazione con prednisone o prednisolone è indicato nella terapia dei pazienti con cancro della prostata metastatico resistente alla castrazione. Docetaxel Accord in associazione con terapia di deprivazione androgenica, androgen deprivation therapy, ADT, con o senza prednisone o prednisolone, è indicato per il trattamento dei pazienti con cancro della prostata metastatico ormonosensibile. Adenocarcinoma dello stomaco. Docetaxel Accord in associazione con cisplatino e 5-fluorouracile è indicato per il trattamento dei pazienti con adenocarcinoma dello stomaco metastatico, compreso l'adenocarcinoma della giunzione gastroesofagea, che non hanno in precedenza ricevuto chemioterapia per la malattia metastatica. Cancro del collo e della testa. Docetaxel Accord in associazione con cisplatino e 5-fluorouracile è indicato per il trattamento di induzione dei pazienti con carcinoma a cellule squamose localmente avanzato del collo e della testa. Posologia. L'utilizzo di Docetaxel deve essere limitato ai reparti specializzati nella somministrazione di terapie citotossiche e la sua somministrazione deve essere effettuata sotto il controllo di un medico specializzato nell'utilizzo di chemioterapia antitumorale. Vedere paragrafo 6.
Posologia. Per il cancro dello stomaco gastrico e cancro del collo e della testa, può essere utilizzata, se non controindicata, una premedicazione con un corticosteroide orale, quale desametasone 16 mg/die, esempio 8 mg 2 volte al giorno, per 3 giorni iniziando 1 giorno prima della somministrazione di docetaxel, vedere paragrafo 4. Per il cancro della prostata metastatico resistente alla castrazione, dato l'utilizzo contemporaneo di prednisone o prednisolone, la premedicazione raccomandata ad esametasone 8 mg per via orale 12 ore, 3 ore e 1 ora prima dell'infusione di docetaxel, vedere paragrafo 4. Per il cancro della prostata metastatico ormonosensibile, indipendentemente dall'uso concomitante di prednisone o prednisolone, il regime di premedicazione raccomandato ad esametasone 8 mg per via orale 12 ore, 3 ore e 1 ora prima dell'infusione di docetaxel, vedere paragrafo 4. La profilassi con GCSF può essere utilizzata per ridurre il rischio di tossicità ematologica. Docetaxel viene somministrato in infusione della durata di un'ora ogni 3 settimane. Cancro della mammella. Per la terapia adiuvante del cancro della mammella operabile linfonodo positivo e linfonodo negativo, la dose di docetaxel raccomandata di 75 mg/m2 somministrata 1 ora dopo doxorubicina 50 mg/m2 e ciclofosfamide 500 mg/m2 ogni 3 settimane per 6 cicli, regime TAC. Vedere anche adattamento della dose durante il trattamento. Per il trattamento di pazienti con cancro della mammella localmente avanzato o metastatico, la dose raccomandata di docetaxel in monoterapia a 100 mg/m2. Nel trattamento di prima linea, docetaxel 75 mg/m2 è somministrato in associazione con doxorubicina 50 mg/m2. In associazione con trastuzumab, la dose raccomandata di docetaxel a 100 mg/m2 ogni 3 settimane, con trastuzumab somministrato settimanalmente. Nello studio registrativo l'infusione iniziale di docetaxel è stata iniziata il giorno dopo la prima somministrazione di trastuzumab. Le successive dosi di docetaxel sono state somministrate immediatamente dopo l'infusione di trastuzumab, se la precedente dose di trastuzumab era stata ben tollerata. Per la dose e la somministrazione di trastuzumab, vedere il riassunto delle caratteristiche del prodotto del trastuzumab. In associazione con capecitabina, il dosaggio raccomandato di docetaxel è di 75 mg/m2 ogni 3 settimane, in associazione con capecitabina la dose di 1250 mg/m2 2 volte al giorno, entro 30 minuti dopo il pasto, per 2 settimane seguite da un intervallo di 1 settimana. Per il calcolo della dose di capecitabina secondo la superficie corporea, vedere il riassunto delle caratteristiche del prodotto di capecitabina. Cancro del polmone non a piccole cellule. In pazienti che non hanno mai ricevuto chemioterapia per il cancro del polmone non a piccole cellule, la dose raccomandata a docetaxel 75 mg/m2 seguita immediatamente da cisplatino 75 mg/m2 in 30-60 minuti. Per il trattamento dopo fallimento di precedente chemioterapia contenente platino, la dose raccomandata di 75 mg/m2 in monoterapia. Cancro della prostata metastatico resistente alla castrazione. La dose raccomandata di docetaxel è di 75 mg/m2. Prednisone o prednisolone 5 mg per via orale 2 volte al giorno, viene somministrato per tutta la durata del trattamento, vedere paragrafo 5.1. Cancro della prostata metastatico ormonosensibile. La dose raccomandata di docetaxel è di 75 mg/m2 ogni 3 settimane per 6 cicli. Prednisone o prednisolone 5 mg per via orale 2 volte al giorno può essere somministrato per tutta la durata del trattamento. Adenocarcinoma dello stomaco. La dose raccomandata di docetaxel è 75 mg/m2 in infusione della durata di 1 ora, seguita da cisplatino 75 mg/m2, in infusione della durata di 1-3 ore, entrambe al giorno 1, seguita da 5-fluorouracile 750 mg/m2 al giorno somministrato in infusione continua di 24 ore per 5 giorni, a partire dalla fine dell'infusione di cisplatino. Il trattamento ha ripetuto ogni 3 settimane. I pazienti devono ricevere una premedicazione con antiemetici ed un'adeguata idratazione per la somministrazione del cisplatino. Deve essere fatta la profilassi con GCSF in modo tale da attenuare il rischio di tossicità ematologiche, vedere inoltre adattamento delle dose durante il trattamento. Cancro del collo e della testa. I pazienti devono ricevere antiemetici come premedicazione ed un'idratazione adeguata, prima e dopo la somministrazione del cisplatino. La profilassi con GCSF può essere fatta in modo tale da attenuare il rischio di tossicità ematologiche. Tutti i pazienti trattati con docetaxel degli studi TAX 323 e TAX 324 hanno ricevuto una profilassi antibiotica.
Chemioterapia di induzione seguita da radioterapia, TAX 323 per il trattamento di induzione dei pazienti con carcinoma a cellule squamose localmente avanzato e non operabile del collo e della testa, SCCHN, la dose raccomandata di docetaxel è di 75 mg/m2 come infusione di 1 ora seguita dal cisplatino 75 mg/m2 per oltre 1 ora, il giorno 1, seguito da 5, fluorouracile 750 mg/m2 al giorno somministrato in infusione continua di 24 ore per 5 giorni. Questo schema posologico viene somministrato ogni 3 settimane per 4 cicli. Dopo la chemioterapia, i pazienti devono ricevere la radioterapia. Chemioterapia di induzione seguita da chemioradioterapia, TAX 324 per il trattamento di induzione dei pazienti con carcinoma localmente avanzato del collo e della testa a cellule squamose, SCCHN tecnicamente inoperabile, con una bassa probabilità di riuscita chirurgica, e nell'ottica di una conservazione dell'organo, la dose raccomandata di docetaxel a 75 mg/m2 in infusione della durata di 1 ora, il giorno 1, seguito dal cisplatino 100 mg/m2 somministrato in infusione della durata di 30 minuti fino a 3 ore, seguito da 5, fluorouracile 1000 mg/m2 al giorno, somministrato in infusione continua dal giorno 1 al giorno 4. Questo schema posologico viene somministrato ogni 3 settimane per 3 cicli. Dopo la chemioterapia, i pazienti devono ricevere la chemioradioterapia. Per le modifiche della dose di 5, fluorouracile e cisplatino, vedere gli specifici riassunti delle caratteristiche del prodotto. Adattamento della posologia durante il trattamento generale. Il docetaxel deve essere somministrato quando la conta dei neutrofili è a 0 yen 1500 cellule/mm3. In pazienti che abbiano manifestato, durante la terapia con docetaxel, neutropenia febbrile, neutrofili 500 mm3 per PA di una settimana, reazioni cutanee gravi o cumulative, o neuropatia periferica grave, la dose di docetaxel deve essere ridotta da 100 mg/m2 a 75 mg/m2 o da 75 a 60 mg/m2. Se, a 60 mg/m2, il paziente continua a manifestare queste reazioni, il trattamento deve essere interrotto. Terapia adiuvante per il cancro della mammella. Una profilassi primaria con GCSF deve essere considerata per i pazienti che ricevono una terapia adiuvante con docetaxel, doxorubicina e ciclofosfamide, TAC, per il cancro della mammella. Nei pazienti che presentano neutropenia febbrile o infezione neutropenica la dose di docetaxel deve essere ridotta a 60 mg/m2 in tutti i cicli successivi, vedere paragrafi 4, 4 e 4, 8. Nei pazienti che manifestano una stomatite di grado 3 o 4 la dose deve essere ridotta a 60 mg/m2. In associazione con cisplatino. Per i pazienti trattati inizialmente con docetaxel 75 mg/m2 in associazione con cisplatino ed il cui nadir della conta piastrinica nel precedente ciclo di terapia ha stato 25.000 cellule/mm3, o in pazienti che manifestano neutropenia febbrile, o in pazienti con grave tossicità non ematologica, la dose di docetaxel nei cicli successivi deve essere ridotto a 65 mg/m2. Per gli aggiustamenti della dose di cisplatino, vedere il corrispondente riassunto delle caratteristiche del prodotto. In associazione con capecitabina. Per l'adattamento della dose di capecitabina, si veda il riassunto delle caratteristiche di prodotto di capecitabina. Nei pazienti che sviluppano la prima comparsa di una tossicità di grado 2 che permane al momento della somministrazione successiva di docetaxel/capecitabina, il trattamento deve essere rimandato fino a risoluzione al grado 0-1 e successivamente ripreso con il 100% della dose iniziale. Nei pazienti che sviluppano la seconda comparsa di una tossicità di grado 2, oppure la prima comparsa di una tossicità di grado 3 in qualsiasi momento del ciclo di terapia, il trattamento deve essere rimandato fino a risoluzione al grado 0-1 e successivamente ripreso con docetaxel 55 mg/m2. Per una qualsiasi comparsa successiva di tossicità o per una qualsiasi tossicità di grado 4, sospendere la terapia con docetaxel. Per le modifiche della dose di trastuzumab, vedere il riassunto delle caratteristiche del prodotto di trastuzumab. In associazione con cisplatino e 5, fluorouracile. Se si verifica un episodio di neutropenia febbrile, neutropenia prolungata o infezione neutropenica, malgrado l'uso di GCSF, la dose di docetaxel deve essere ridotta da 75 a 60 mg/m2. Se si verificano ulteriori episodi di neutropenia complicata la dose di docetaxel deve essere ridotta da 60 a 45 mg/m2. Nel caso di trombocitopenia di grado 4 la dose di docetaxel deve essere ridotta da 75 a 60 mg/m2.
I pazienti non devono essere ritrattati con altri cicli di docetaxel fino a che i neutrofili siano ritornati ad un livello 1500 cellule/mm3 e le piastrine siano ritornate ad un livello 100.000 cellule/mm3. Interrompere il trattamento se queste tossicità persistono, vedere paragrafo 4.4. Modifiche della dose raccomandata a causa della tossicità in pazienti trattati con docetaxel in associazione con cisplatino e 5-fluorouracile 5-Fu. Tossicità. Aggiustamento della dose. DRA di grado 3. Primo episodio. Ridurre la dose del 5-Fu del 20%. Secondo episodio. Ridurre la dose di docetaxel del 20%. DRA di grado 4. Primo episodio. Ridurre le dosi del docetaxel e del 5-Fu del 20%. Secondo episodio. Interrompere il trattamento. Stomatiti/mucositi di grado 3. Primo episodio. Ridurre la dose del 5-Fu del 20%. Secondo episodio. Interrompere il solo 5-Fu in tutti i cicli successivi. Terzo episodio. Ridurre la dose del docetaxel del 20%. Stomatiti/mucositi di grado 4. Primo episodio. Interrompere il solo 5-Fu in tutti i cicli successivi. Secondo episodio. Ridurre la dose di docetaxel del 20%. Per le modifiche della dose del cisplatino e del 5-fluorouracile, vedere gli specifici riassunti delle caratteristiche dei prodotti. Nello studio registrativo SCCHN in pazienti che hanno manifestato neutropenia complicata, comprendente neutropenia prolungata, neutropenia febbrile o infezione, ha stato suggerito l'uso di GCSF per fornire una copertura profilattica, esempio giorni 6-15, in tutti i cicli successivi. Popolazioni particolari. Pazienti con insufficienza epatica. Sulla base dei dati di farmacocinetica con docetaxel a 100 mg/m2 somministrato come unico trattamento, nei pazienti con aumento delle transaminasi, alte/OAST, maggiori di 1,5 volte il limite superiore e normale e fosfatasi alcalina maggiore di 2,5 volte il limite superiore e normale, la dose di docetaxel raccomandata a 75 mg/m2, vedere paragrafi 4 e 5.2. Per i pazienti con bilirubina sierica oltre il limite superiore e normale e/o alte AST 3,5 volte il limite superiore e normale associati con fosfatasi alcalina maggiore di 6 volte il limite superiore e normale, non può essere raccomandata alcuna riduzione della dose e docetaxel non deve essere somministrato se non nei casi in cui sia strettamente indicato. In associazione con cisplatino e 5-fluorouracile per il trattamento dei pazienti con adenocarcinoma dello stomaco, lo studio clinico registrativo ha escluso i pazienti con un valore di ALT e/o AST 1,5 volte il limite superiore e normale associato a un valore di fosfatasi alcalina 2,5 volte il limite superiore e normale e a un valore di bilirubina 1 volta il limite superiore e normale. Per questi pazienti, nessuna riduzione della dose può essere consigliata ed il docetaxel non deve essere usato a meno che non sia strettamente indicato. Non sono disponibili dati in pazienti con insufficienza epatica trattati con docetaxel in associazione nelle altre indicazioni. Popolazione pediatrica. La sicurezza e l'efficacia di docetaxel nel carcinoma nasofaringeo nei bambini di età da 1 mese a meno di 18 anni non sono state stabilite. Non esiste alcuna indicazione per un uso specifico di docetaxel nella popolazione pediatrica nelle indicazioni del cancro della mammella, cancro del polmone non a piccole cellule, cancro della prostata, adenocarcinoma dello stomaco e cancro del collo e della testa, escludendo il carcinoma nasofaringeo tipo I e II meno differenziato. Anziani. Con riferimento alla farmacocinetica di popolazione, non vi sono speciali istruzioni per l'uso negli anziani. In associazione con capecitabina per i pazienti di età di 60 anni e oltre, si raccomanda una riduzione della dose iniziale al 75%, vedere il riassunto delle caratteristiche del prodotto di capecitabina. Metodo di somministrazione. Per le istruzioni sulla preparazione e sulla somministrazione del prodotto, vedere il paragrafo 6. Controindicazioni. Ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Pazienti con una contea iniziale di neutrofili 1500 cellule/mm3. Pazienti con insufficienza epatica grave, vedere paragrafi 4.2 e 4.4. Le controindicazioni per gli altri farmaci valgono anche quando utilizzati in associazione con docetaxel. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Salvo controindicazioni, per i tumori della mammella e del polmone non a piccole cellule la premedicazione con corticosteroidi orali, come desametasone 16 mg ADA, esempio 8 mg 2 volte al giorno, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa.
Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. La quantità di alcol in questo medicinale può alterare gli effetti di altri medicinali. Studi in vitro hanno dimostrato che il metabolismo del docetaxel può essere modificato dalla somministrazione di, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Docetaxel Accord insieme ad altri farmaci come Eurosdronedarone Aristo Euro, Eurosmoltaca Euro, Eurosnirvaxona Euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Docetaxel Accord durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Docetaxel Accord durante la gravidanza e l'allattamento? Donne in età fertile / contraccezione maschi e femmine. Le donne in età fertile in trattamento con Docetaxel devono essere avvertite di evitare una gravidanza e di avvisare immediatamente il loro, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Non sono stati eseguiti studi sugli effetti sulla capacità di guidare o di utilizzare macchinari. La quantità di alcol contenuta in questo medicinale e gli effetti indesiderati del prodotto possono compromettere la capacità di guidare o di utilizzare macchinari, vedere paragrafi 4, 4 e 4, 8. Pertanto, i pazienti devono essere avvisati dell'impatto potenziale della quantità di alcol e degli effetti indesiderati di questo medicinale sulla capacità di guidare o di utilizzare macchinari, ed essere consigliati di non guidare o usare macchinari se hanno questi effetti indesiderati durante il trattamento. Effetti indesiderati. Sintesi del profilo di sicurezza per tutte le indicazioni. Le reazioni avverse considerate possibilmente o probabilmente correlate alla somministrazione di Docetaxel sono state ottenute in 1312 e 121 pazienti che, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Sono stati riportati alcuni casi di sovradosaggio. Non esiste antidoto noto per il sovradosaggio da Docetaxel. In caso di sovradosaggio, il paziente deve essere tenuto in un'unità specializzata e le funzioni vitali strettamente monitorate. In caso di sovradosaggio, ci si può aspettare un'esacerbazione degli eventi avversi. Le complicazioni principali che si aspettano in caso di sovradosaggio consistono in soppressione del midollo osseo, neurotossicità periferica e mucosite. I pazienti devono ricevere GCSF terapeutico al più presto dopo evidenza di sovradosaggio. Devono essere intraprese altre misure sintomatiche appropriate, secondo necessità. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Agenti antineoplastici, alcaloidi vegetali e altri prodotti naturali, taxani, codice ATC. L01CD02. Meccanismo d'azione. Il Docetaxel ha un farmaco antineoplastico che agisce favorendo l'aggregazione di tubulina in microtubuli. Proprietà farmacocinetiche. Assorbimento. La farmacocinetica di Docetaxel è stata studiata in pazienti con tumore dopo somministrazione di 20-115 mg/m2 in studi di fase I. Il profilo cinetico di Docetaxel non ha dose dipendente, dati preclinici di sicurezza. La potenzialità cancerogenica di Docetaxel non è stata studiata. Il Docetaxel si è dimostrato un mutageno nel test in vitro di aberrazione cromosomiale in cellule CHOK1 e in vivo nel test, elenco degli eccipienti, polisorbato 80, etanolo anidro, acido citrico anidro, farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Docetaxel Accord a base di Docetaxel sono Docetaxel Aurobindo, Docetaxel ICMA, Docetaxel Ratiofarm Italia, Taxotere, soluzione, uso interno, fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.